attaccando subito la base per ombretto. Con la multiplay bianca della cupa, creo una base omogenea applicando direttamente la matita dall'angolo interno dell'occhio fino alla metà della palpebra mobile. Realizzerò questo make-up utilizzando due colori della palette Eye Candy della Sleek. Il primo che vado a prelevare è Cream Soda e lo applico al di sopra della base appena creata, quindi non superando la metà della palpebra mobile. Il secondo colore che utilizzerò è il blu contenuto all'interno della palette, che vado a prelevare girando lo stesso pennellino di prima e si chiama Blue Fizzle. Lo applico quindi da metà della palpebra mobile fino all'angolo esterno dell'occhio. Per dare una forma proiettata verso l'alto al trucco, applico lo scotch all'esterno dell'occhio e prelevo col pennello a penna della Neve Cosmetics di nuovo il colore blu, creando una V appunto proiettata verso l'alto nella piega dell'occhio. V che vado poi a sfumare bene col pennello 224 di MAC. Prelevo ora nuovamente Cream Soda e lo applico come illuminante nell'arcata sopraccigliare. Adesso tolgo lo scotch, la forma è decisa, e come eyeliner applico Perversion della Urban Decay, sempre seguendo questa forma proiettata verso l'alto. Piego le mie ciglia per poi applicare come mascara nero il Pupa Vamp, quello con questo scovolino che mi fa impazzire e che mi volumizza e separa molto bene le ciglia, sia superiori che inferiori. Applico ora True Call di Pupa, quello nero, all'interno dell'occhio, per cui nella rima interna, inferiore e superiore. E col pennellino angolato della Essence prelevo ora l'eyeliner in gel blu della Maybelline New York, un prodotto che amo molto, dal colore estremamente intenso, e vado a sporcare le ciglia inferiori per poi togliere eventuali sbavature con una salviettina struccante. Per quanto riguarda il trucco viso, utilizzerò il fondotinta Flat Perfection di Neve Cosmetics, che vado ad applicare questa volta bagnato, quindi inumidendo il pennello da correttore. Sto provando un po' tutti gli usi che si possono fare di questo fondotinta, in questo caso ottenendo una copertura piuttosto alta, per poi fare una review più avanti. Ho dimenticato di delineare le sopracciglia e utilizzo come sempre il kit in polvere e il pennellino angolato di Essence. Come blush ne uso un in crema della Kiko in questa colorazione rosata. Infine sulle labbra applico il Vinyl Lips Liquid Lipstick, sempre della Kiko, nella colorazione 05, che è questo bel rosa Barbie, molto lucido e glamour, che mi piace molto abbinato ad un trucco occhi blu come questo. Questo è il risultato finale, spero vi piaccia, andate a vedere il video di 77 Piga del quale vi lascio il link e ci vediamo presto al prossimo video, ciao!